Siamo qui con Giancarlo Galan, che è stato presidente della Regione Veneto, ma soprattutto in questo periodo interpreta, secondo me, quello che è il migliore spirito liberale all'interno del PDL e le idee di chi, come me, pensano che l'unica via d'uscita per il centrodestra sia di essere fortemente liberale. E quindi vado un attimo sui temi etici, che forse sono poco seguiti in questo periodo perché si parla più di economia. Come si è sentito a vedere il centrodestra approvare una legge che impedisce di decidere sul proprio fine vita, che forse è il punto centrale dell'habeas corpus e delle libertà individuali? Intanto io ti devo ringraziare, sei troppo giovane perché io ti dia del lei, per aver detto una verità che non dico io. I principi liberali sono quelli che la gente ha chiaramente dimostrato di volere e di volere attuati, perché il programma di Forza Italia prima e dell'ultimo del PDL era un programma fortemente liberale ed è quello che gli italiani vogliono e lo vogliono declinato anche nei temi cosiddetti civili, etici. Io credo che meno Stato c'è, meglio si stia, più liberi si sia, in tutti i campi. In quello economico, dove è facile riscontrare la superiorità di un sistema con poca presenza dello Stato, a quelli etici. E io credo che la decisione sul fine vita, fermo restando l'assoluto rispetto per chi ha idee contrarie, sia uno dei momenti centrali della libertà dell'individuo. E quindi rispettando chi la pensa diversamente, io credo che in un grande partito occidentale di ispirazione liberale ci devono stare tutte e due le posizioni con la stessa legittimità. Ecco, tornando al programma di Forza Italia, era intrinsecamente liberale, Martino dice solitamente il più radicalmente liberale, perché però non si è riusciti ad attuare questa rivoluzione liberale e a chi ha creduto in Forza Italia e si sente oggi un po' deluso, qual è la speranza che si può dare? Io capisco lo stato d'animo della delusione perché l'ho provato anch'io, che l'ho fondato Forza Italia in una regione, il Veneto, che poi ho avuto la fortuna di presiedere per 15 anni. Capisco la delusione, capisco anche la rabbia. Non vado in cerca di attenuanti. È colpa nostra, ce ne dobbiamo far colpa. Questa era una legislatura nella quale per la prima volta in Parlamento avevamo una solida maggioranza e non sedevano comunisti dichiarati e neppure verdi, avremmo dovuto cambiare l'Italia. Non ce l'abbiamo fatta e non cerco attenuanti, ma almeno qualche condizionamento va ricordato. E intanto non avevamo il 51% noi. E gli altri partiti della coalizione ci hanno impedito alcune delle grandi riforme liberali, non sto a indicare quelle, ma non avevamo il 51%. Secondo, abbiamo sottovalutato il peso, la potenza, la straordinaria capacità di conservazione dell'apparato burocratico. Ecco, però è colpa nostra, quindi bando alle ciance, adesso abbiamo imparato e la prossima volta dobbiamo fare meglio. Grazie.